5, 4, 3, 2, 1, vai 150, lo stop destra 1 a sinistra 5 50 destra 5 lascia baraccenno destro, 50, stai a destra sinistra 5, 100 destra 5, 50 sinistra 5, per, destra 5 lunga 100 dosso dritto, 100 al cartello sinistra 1 in sinistra 2 lungo subito tornante destro sinistra 4 in destra 5 in tornante sinistro 50 destra 2 50 sinistra 4 lungo baraccenno destro baraccenno sinistro in inversione destra 50 50 in inversione sinistra 50 in inversione destra sale baraccenno sinistro per, sinistra 5 per, sinistra 5 in destra 5 50 accenno sinistro accenno sinistro dosso stai a sinistra per, stai largo sinistra 5 chiude la fine per, accenno destro 150 destra 5 tieni per, dosso su sinistra 4 vai in accenno destro 200 destra 4 lunga tieni dosso dritto in sinistra 5 lascia 50 destra 5 in sinistra 5 lascia per, sinistra 4 tieni 50 destra 3 sporca lascia occhio al 3 per, destra 5 30 dosso dritto 50 stai a destra sinistra 5 in destra 5 in sinistra 5 chiude 4 il pilone per, sinistra 4 in destra 4 sporco tieni in destra 4 sporco per, sinistra 3 lascia aggancialo 50 accenno destro in inversione destra 50 dosso dritto accenno sinistro dosso stai a destra 30 dosso stai a sinistra subito ritardo a destra 4 chiude 3 50 dosso stai a sinistra in destra 5 sconnesso 50 a rail destra 4 in sinistra 4 sconnesso 30 destra 1 scende per, sinistra 4 30 sinistra 3 sporca taglia accenno destro 200 200 accenno sinistro 150 sinistra 5 200 al cartello sinistra 4 lunga lunga attenzione destra 1 150 50 sinistra 2 50 in destra 3 in sinistra 3 in destra 2 in sinistra 2 dosso dritto dosso dritto accenno destro 30 accenno destro subito sinistra 1 50 attenzione dosso stai a destra 30 accenno destro 50 50 sinistra 5 dosso dritto 50 la cara sinistra 3 sporca per, accenno sinistro per, ritardo a destra 3 lascia 30 accenno destro per, accenno sinistro sporco in destra 3 sudosso in sinistra 3 sporco un accenno destro un accenno sinistro in destra 2 sudosso 30 destra 3 30 dosso stai a destra subito ritarda sinistra 4 più del 3 30 dosso dritto destra 4 sporco scende 50 dosso dritto scende 30 dosso dritto 100 destra 4 attenzione interno 100 ritarda sinistra 3 lascia subito sinistra 1 100 100 accenno sinistro lungo 100 accenno destro per, ritarda sinistra 5 lungo tieni per, destra 5 in sinistra 4 lo tieni in accenno destro lungo 50 accenno destro per, accenno sinistro in accenno destro in sinistra 5 50 ritarda destra 3 tieni taglia sporco accenno sinistro 30 sinistra 5 30 sinistra 2 in inversione destra tieni bella bravo Polo bravissimo 100 sinistra 4 tieni per, ritarda destra 4 chiude 3 tieni in accenno sinistro in ritarda molto destra 4 chiude 3 il blu sudosso 50 accenno destro 50 compressione sinistra 5 50 sinistra 5 50 accenno sinistro 50 accenno destro in accenno sinistro 100 destri ai pali accenno sinistro per accenno sinistro 100 a rovescio destra 4 in sinistra 1 destra 4 in 1 per sinistra giocchio sinistra 5 per destra 4 in sinistra 5 100 sinistra 5 lunga sconnessa 50 sinistra 3 subito in inversione destra vai vai sinistra 3 50 destra 4 chiude per sinistra 4 scende bom 1 1 1 2 1 2